oroscopo di sabato 22 agosto ariete alla base del forte nervosismo che vi pervade c'è qualche ricordo del passato che torna prepotentemente alla ribalta quindi accantonare e guardare avanti toro alti e bassi negli affetti chi vi piace si farà desiderare ma occhio a non farne una questione di principio sarete voi a pagarne eventualmente le spese gemelli giorno perfetto per scambiarvi e fusioni con il vostro partner e intrecciare un flirt malizioso la forma fisica state davvero bene cancro un contrasto passeggero vi mette in allarme è il frutto di una emotività che nonostante tutto ancora vi tiene sotto scacco quindi tranquillizzatevi leone romanticismo e passione la miscela perfetta per una giornata tutta amore in cui l'unico rimpianto sarà che è stata forse troppo breve vergine è possibile che ci siano incontri che possono rinnovare la visione della vostra vita affettiva e soprattutto aprirvi a nuove esperienze ricordate sfoggiare una forma strepitosa si può ma dovete fare la vostra parte quindi gambe e spalla bilancia se siete single non tentennate se un'amicizia comincia a prendere una piega diversa vivete il presente rinviate al domani ogni valutazione scorpione nelle questioni di amore potrebbe andare tutto meglio se non vi impuntaste nel pretendere un contratto scritto che promette amore eterno sagittario è una giornata intrigante per avere successo nei nuovi approcci ma anche per condividere con la persona che amate progetti e obiettivi capricorno qualche difficoltà a fare ordine nei pensieri lasciate da parte i progetti ambiziosi per il momento clima un po freddino nell'ambito della coppia acquario un fiore un regalo inatteso un gesto affettuoso dopo i giorni di freddezza possono rendere felice che vi è più caro quindi fatelo più spesso pesci cupido ancora non ha scoccato la sua freccia ma grazie alla miriade di nuovi incontri al momento giusto avrete un'ampia scelta